Scusa! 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 Simone! Simone! Vai Simo! Vai Simo! Vai Simo! Vai Simo! Vai, dai! Vai, dai! Sì! Ma dove sono i putti? Scusa! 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 Vai Simo! Scusa! Dai, dai, dai! Con vito, Simone! Scusa! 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 Alla Simo! Va bene, va bene! Bravo Simo! Scusa! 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 Ecco! Ed è un bel vicino! Vai, che sei un grande! Gli Scusa! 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 Ragazzi! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.